Per Dino Non posso La parte più divertente di essere bambino Proprio no È l'avventura E invece devo Lui è il mio migliore amico, Max Ehi, dottor Santiago È finita la macchina del tempo Ma questa avventura Scappi di casa e bevi Coca-Cola Ti ho beccato Lo porterà troppo lontano Non è colpa mia Catapultati in un mondo di dinosauri Saranno riusciti a farla funzionare Come ha detto È un vero T-Rex Che sballo da paura Mamma Saura Crede che siamo i suoi piccoli Sveglia Ti sembriamo baby dinosauri Fratellini Gli ho portato dei regalini Per tornare a casa La chiave di accensione è sparita Siamo bloccati qui Dino ha un piano Ci ritroveranno fossili Tra un centinaio di milioni di anni Grandioso A prova Dobbiamo ritrovare quella chiave La chiave Di dinosauro Che facciamo adesso? Ci si diverte È super mega incredibile Mi hai mancato Dino è la macchina del tempo È strafichissimo Al cinema